Musica I casting per sentieri Ma stavamo andando via così bene Sono quelli di prima Sì, bravo! Donne, vostra verità dicendo che siete fiatte con una favola? Io vi afforecchio tutti i giorni! Ogni mattina Una colomba Si alza e tuba Non importa Che uccello hai L'importante è che si alzi Grazie Tu le c'è Italiani, scusate Scusate, i casting per il ferente colombo Oh Donne! Vostro marito alleque come il cambio di stagione? Lo fate due volte l'anno? Io sono come il cambio della guardia Tre volte al giorno! Scusate Siete proprio brutti? Scusate Non siamo verissimo? Scusate Vado via Scusate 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 Ragazzi Vuol dire una cosa importante Ragazzi Vuol dire una cosa importante Mi sono ammalato Sapete stare qua dietro Sapete che malattia c'ho? Scusate Ho il tifo San Giovanni Scusate Parmessi di come il telepas Appena vi vicinate Si alza la sbarra Ok Basta così Vabbè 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 Vabbè